Benvenuti sul mio canale. Il progetto di oggi è un progetto facile e velocissimo. È questa bellissima bandana fatta con questo motivo che io chiamo motivo a petali, ma non so se è il nome giusto, però siccome il motivo mi ricorda i petali, ho deciso di chiamarlo così. È una bandana facile facile, si parte la lavorazione con uno scialle partendo dal centro e arrivando appunto alla misura necessaria che io ho calcolato 4 centimetri in meno della mia circonferenza, perché il punto appunto si espande un pochino, alla quale ho voluto mettere un bottone al posto di fare classico cordoncino. Ho pensato alle persone che come me hanno i capelli lunghi e tutte le volte che si annodano fanno il fiocco al cordoncino, fanno il fiocco anche i capelli. Quindi ho detto proviamo a fare una bandana col bottone, vediamo cosa succede. Io ho provato e la proverò quando andrò in vacanza e vedremo come funziona. Se la provate anche voi e avete la vostra opinione sulla chiusura a bottone, poi me lo farete sapere nei commenti. Detto questo, vi lascio al materiale e al progetto stesso. Per questo progetto avremo bisogno del filato. Io ho usato il filato Milù della Tre Sfere che si presenta in cake. Io ovviamente è un progetto piccolo, ho usato quello che avevo a disposizione a casa, però se andate sul sito della Tre Sfere lo trovate sicuramente e avrete anche la scheda tecnica. Purtroppo io non ho più neanche la fascetta. Vi posso solo dire semplicemente che un misto cotone si presenta in cake, che ho lavorato con un uncinetto del 3,5. Dopodiché avremo bisogno di un metro da sarta, una forbice, una godalana e io ho voluto applicare un bottone. Qualora non voleste applicare il bottone, vi lascio il link della bandana Jill dove lì ho fatto i cordoncini da poter legare dietro la nuca. Questa volta ho preferito un bottone perché la bandana è mia, io porto i capelli lunghi e con i laccetti è un disastro, quindi ho voluto provare a farne un'altra col bottone in modo che non mi allaccio più i capelli insieme alla bandana. A voi comunque la scelta se usare il bottone o fare i laccetti. Detto questo, vado a mostrarvi il progetto, che è un progettino semplicissimo. Parto con un anello magico. Nel quale vado a fare 4 catenelle che andranno in sostituzione del nostro primo punto altissimo. Dopodiché faccio una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, entro nell'anello magico, faccio un punto altissimo, aggiungo 3 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro nell'anello magico, faccio un altro punto altissimo, una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro e faccio un altro punto altissimo, faccio 3 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e faccio il mio punto altissimo. Dopodiché faccio l'ultima catenella di separazione e l'ultimo punto altissimo. E stringo il mio cerchio. Praticamente la sequenza è questa: 4 catenelle che sono il primo punto, catenella di separazione, un punto altissimo, 3 catenelle di separazione, punto altissimo, una catenella di separazione, punto altissimo, 3 catenelle di separazione, punto altissimo, una catenella e finisco con un punto altissimo. Finito questo primo giro, riparto con 4 catenelle che saranno il nostro primo punto altissimo e 2 catenelle di separazione. 2 volte filo sull'uncinetto, salto il primo archetto, quello formato da una catenella, entro nel secondo, quello formato da 3, e vado a fare un gruppo di 3 punti alti doppi chiusi insieme, quindi 2 volte il filo sull'uncinetto, entro, prendo il filo, scarico 2 anellini, riprendo il filo e ne scarico altri 2
Io qui vabbè ho già fatto tutti gli altri punti, prendo il filo e li scarico tutti quanti. Aggiungo 3 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro nello stesso archetto di base, scarico 2 anellini, ne scarico altri 2 e ne lascio 2 sull'uncinetto, 2 volte il filo, rientro, 2 anellini e qui ho 3 asoline, 2 volte il filo, rientro. Quando ho 4 asoline sull'uncinetto le scarico tutte insieme. 3 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e rientro nello stesso archetto. In totale dovremmo avere 3 gruppi di 3 punti alti chiusi insieme. Finiti i miei 3 gruppi di 3 punti alti chiusi insieme, faccio una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, entro nello spazio qua in mezzo e faccio un punto altissimo. Dopodiché aggiungo una catenella di separazione e vado a rifare questa operazione, quella dei 3 gruppi dei 3 punti alti chiusi insieme, nell'archetto successivo. Quindi 2 volte filo sull'uncinetto, abbiamo fatto 1, aggiungo le 3 catenelle e di nuovo entro, prendo il filo, scarico le asoline a 2 a 2 senza arrivare fino in fondo, senza completare il punto, e quando ne ho fatti 3 vado a chiuderli tutti insieme. 3 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro, faccio il terzo e ultimo gruppo. Dopodiché aggiungo 2 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e vado nella quarta catenella partendo dal basso con un punto altissimo. E abbiamo fatto il giro numero 2. Dopodiché risalgo con 4 catenelle, inizieremo sempre con 4 catenelle e finiremo sempre con un punto altissimo. Dopodiché ne aggiungo una di separazione, prendo il filo, entro nell'archetto che ho subito qua sotto, faccio un punto V formato da un punto alto, 3 catenelle e un altro punto alto nello stesso archetto di base. Dopodiché faccio 2 catenelle, entro nell'archetto successivo tra i gruppi di 3 punti alti chiusi insieme con un punto basso. 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto successivo con un punto basso. Faccio 2 catenelle di separazione, prendo il filo, entro nel punto centrale, quindi salto questi punti, entro in questo qua da solo, faccio un punto alto, 3 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e faccio un punto altissimo, una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro nello stesso punto di base con un altro punto altissimo, 3 catenelle di separazione, prendo il filo, rientro nello stesso punto di base, faccio un punto alto. Qui avremo fatto la nostra punta e il nostro aumento. 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto
tra i gruppi di 3 punti alti chiusi insieme, faccio un punto basso, aggiungo 2 catenelle, rientro nell'archetto successivo, punto basso, 2 catenelle, prendo il filo, entro nell'ultimo archetto utile e lavoro il mio punto V, punto alto, 3 catenelle, punto alto, faccio una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e vado a chiudermi con un punto altissimo nella quarta catenella partendo dal basso. Dopodiché riparto con le 4 catenelle, 2 di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, entro nel punto V e vado a lavorare i miei petali, come li chiamo io, quindi i gruppi di 3 punti alti chiusi insieme. Fatto il primo, aggiungo 3 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro, faccio il secondo, tre catenelle di separazione, rientro e faccio il terzo. Dopodiché aggiungo 2 catenelle di separazione, prendo il filo, vado in questo archetto centrale, quello formato dalle 2 catenelle, quindi salto il primo, entro nel secondo e faccio un punto alto. 2 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, entro nell'archetto formato dalle 3 catenelle, quindi questo lo lascio stare, entro in quello successivo e vado a ripetere i miei gruppi di 3 punti alti chiusi insieme. Finito il mio gruppo di 3 punti alti chiusi insieme, vado a fare una sola catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, entro nell'archetto successivo e faccio un punto altissimo. Dopodiché faccio una catenella di separazione e vado a ripetere in maniera speculare l'operazione che abbiamo fatto in precedenza. Quindi entro in questo archetto formato da 3 catenelle, faccio i miei 3 gruppi di 3 punti alti chiusi insieme. Dopodiché aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto centrale, questo, con un punto alto, dopodiché mi sposto in questo e ripeto i gruppi di 3 punti alti chiusi insieme. Ci vediamo quando ho finito questo gruppo qua. Fatti i miei ultimi 3 gruppi di 3 punti alti chiusi insieme, vado ad aggiungere 2 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e vado a chiudermi sempre sulla quarta catenella partendo dal basso con un punto altissimo. Dopodiché riparto con le 4 catenelle che sostituiranno il nostro primo punto altissimo, ne aggiungo una di separazione, entro nell'archetto che ho subito qua sotto e faccio il mio punto V, punto alto, 3 catenelle, rientro, punto alto, proseguo con le 2 catenelle, entro nel primo archetto utile, faccio un punto basso, 2 catenelle di separazione, entro nel primo archetto utile, faccio un punto basso,
2 catenelle di separazione, prendo il filo, entro nel punto alto, quello solitario qua in mezzo, e faccio un punto V, quindi punto alto, 3 catenelle e punto alto nello stesso punto di base. 2 catenelle di separazione, vado nell'archetto tra i punti alti chiusi insieme, faccio un punto basso, 2 catenelle, entro nell'archetto successivo, faccio un punto basso, 2 catenelle, entro nel punto centrale, quello proprio della punta, faccio un punto alto, 3 catenelle, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro nello stesso punto di base, punto altissimo, 1 catenella, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro, punto altissimo, 3 catenelle, filo sull'uncinetto, punto alto, sempre nello stesso punto di base. Abbiamo fatto la punta con l'aumento. 2 catenelle di separazione, vado a cercare il primo archetto tra i gruppi di punti alti chiusi insieme e faccio un punto basso. 2 catenelle, entro nell'archetto successivo, faccio un punto basso. 2 catenelle, filo sull'uncinetto, vado a cercare il punto alto da solo e faccio il mio V, punto alto, 3 catenelle e punto alto, 2 catenelle, vado nel primo archetto tra i gruppi di punti alti con un punto basso, 2 catenelle, entro nel successivo con un punto basso, 2 catenelle, prendo il filo, entro nell'ultimo archetto utile, quello praticamente alla fine del giro, con punto alto, 3 catenelle e punto alto. Aggiungo una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e vado a chiudervi con un punto altissimo. Dopodiché riparto con le 4 catenelle. Qui dovremo fare i gruppi di punti alti, quindi quelle di separazione. Dovremo fare i gruppi di punti altissimi chiusi insieme, quindi quelle di separazione saranno 2 di catenelle, 2 volte filo sull'uncinetto, entro nel primo archetto formato dalle 3 catenelle e vado a ripetere i gruppi di 3 punti alti. Fatto il primo gruppo, faccio le 2 catenelle di separazione, prendo il filo, vado nell'archetto centrale, questo praticamente resta sopra il petalo centrale del giro di sotto, e faccio un punto alto, 2 catenelle, 2 volte filo sull'uncinetto, vado a cercare l'archetto formato dalle 3 catenelle, quindi tra i 2 punti alti, entro e faccio i miei gruppettini di punti alti chiusi insieme. Anche questo gruppetto di punti altissimi chiusi insieme, aggiungo 2 catenelle di separazione, vado a fare il punto alto nell'archetto centrale, quello formato dalle 2 catenelle, aggiungo le 2 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e vado a fare la punta, cioè l'aumento. Quindi entro nel primo gruppo utile, cioè nel primo archetto utile dove ho le 3 catenelle, quindi questo formato da una catenella lo lascio, entro in quello successivo e faccio i miei 3 gruppi di 3 punti alti chiusi insieme. Fatto questo gruppo, aggiungo una sola catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, entro nell'archetto successivo e faccio il punto altissimo. Di nuovo una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro nell'archetto successivo con i miei gruppi di 3 punti alti. Praticamente andremo a ripetere in maniera speculare quello che abbiamo fatto da questa parte. Ci vediamo quando sono arrivata all'ultimo gruppo. Fatti i miei ultimi 3 gruppi di punti altissimi, aggiungo le 2 catenelle di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e vado a chiudermi con un punto altissimo nella quarta catenella partendo dal basso. Dopodiché risalgo con 4 catenelle,
ne aggiungo una di separazione e vado a fare il punto V qua sotto, nell'archetto che ho subito sotto, quindi punto alto, 3 catenelle e punto alto, 2 catenelle di separazione, vado a cercarmi il mio primo archetto tra i petali e faccio punto basso, 2 catenelle, entro nell'archetto successivo, punto basso, 2 catenelle, vado a cercare il punto alto solitario, entro e faccio il mio V di punto alto, 3 catenelle e punto alto nello stesso punto di base, 2 catenelle di separazione, entro tra i gruppi, primo archetto tra i due gruppi di punti altissimi chiusi insieme, punto basso, 2 catenelle, entro nell'archetto successivo, punto basso, 2 catenelle, prendo il filo, cerco il punto alto, entro, punto alto, 3 catenelle e punto alto nello stesso punto di base, 2 catenelle, salto questo archetto, entro in quello successivo, punto basso, 2 catenelle, entro nell'archetto successivo, punto basso, 2 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nel punto centrale, quello solo, faccio punto alto, 3 catenelle, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro, punto altissimo, una sola catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto, rientro, punto altissimo, 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, rientro nello stesso punto di base, faccio un punto alto, 2 catenelle, vado a cercare il primo archetto tra i due gruppi di punti altissimi chiusi insieme, punto basso, 2 catenelle, entro nell'archetto successivo, punto basso, 2 catenelle, prendo il filo, entro nel punto alto da solo, punto alto, 3 catenelle e punto alto nello stesso punto di base, 2 catenelle, vado nell'archetto tra i due gruppi di punti altissimi chiusi insieme, punto basso, 2 catenelle, entro in quello successivo, punto basso, 2 catenelle, filo sull'uncinetto, punto alto, faccio il mio punto V nel punto alto solitario, 2 catenelle, entro nell'archetto tra i gruppi di punti alti, 2 catenelle, entro in quello successivo, 2 catenelle, entro poi nell'ultimo archetto utile con punto alto, 3 catenelle, punto alto, una catenella di separazione, 2 volte filo sull'uncinetto e chiudo con un punto altissimo. Il lavoro da fare è tutto qua. Ora, dopodiché il lavoro riparte dal giro precedente, praticamente ci alterneremo con un giro di punti altissimi chiusi insieme e punti alti e un giro di punti alti, catenelle e punti bassi. Praticamente dopo questo giro ripeteremo questo, dopo che abbiamo ripetuto questo giro ripeteremo questo in precedenza. Ho finito la mia bandana, in tutto misura 52 centimetri, che è praticamente qualche centimetro meno della mia circonferenza, così almeno mettendola in tensione, attaccando il bottone, resterà perfettamente al suo posto. Ora vado ad aggiungere il bottone, non ci sarà bisogno di fare una solina perché io ho preso un bottone piuttosto grosso e qui passa alla perfezione, quindi vado ad applicare il bottone nella parte sinistra del lavoro e poi la parte destra lo andrà ad agganciare. Ci vediamo quando ho attaccato il bottone. Ed ecco la bandana finita col bottone, veramente carina, e un lavoretto facile facile. Qui ovviamente non c'è stato bisogno di fare le asole, ho preso un bottone sufficientemente grande e una volta abbottonato l'effetto è questo. Ovviamente per quel che riguarda la misura prendete la circonferenza della vostra testa e essendo un punto che si espande fate qualche centimetro meno. Ripeto, io ho 56 di circonferenza e la bandana ne misura 52 e per me va benissimo. Detto questo andiamo a vedere la bandana sulla testina. E con oggi il video è finito. Spero tanto di avervi dato un'idea in più
e se volete fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Se vi è piaciuto il video lasciatemi un like e condividete. Inoltre vi invito ad iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto ed attivare la campanellina che vi avviserà per ogni novità che pubblicherò. Nel box informazioni, tra l'altro, vi lascio il link di tutti i miei social. Se volete, vi aspetto anche lì. Ciao a tutti e al prossimo video.